Sei stata bravissima a cantare Come non me l'ho detta, ho detto tutto Ma quando? Quando? Mi ha sentito nella frase Eh, adesso è facile dire grazie di tutto così, dai Eh dai, grazie di tutto Ma non ho detto che dovevo dire tutto io Sì, dai, però dai Grazie di tutto Vabbè, dai Anche voi, mi datetela anche voi Ma fatete la pesante Noi sei stata bravissima, l'hai detto perfetto Sì, bravissima Ma ci eravamo messi d'accordo di non darmi soddisfazione Scusate Ma scusa Ottimo, eh Grazie Ci devi un favore però perché quello lì così buttato lì così non vale Preparati perché domani dovrei fare qualcosa No, domani dovrei fare qualcosa di più importante Tipo vestirti Esatto Allora, l'abito di ieri, devo dire, mi era piaciuto Quello di ieri ti assicuro, mi era piaciuto Quello di oggi, così come il primo, mi ha lasciato perplesso No, io ti amo talmente tanto che Il voto è N... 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 Ma no, ma hai ragione Di scaltare quel pezzo? Eh... No, ragazzi Da come è il vestito? Sempre là si torla, anche nelle domande tecniche Siete proprio cattivi? Io pensavo che mi volesse comprare No, ti vogliamo bene, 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 bene No, è uno scherzo No, è vero, è uno scherzo Anzi, guarda, nella prossima vita li vendo io quei vestiti lì, eh Cioè Grazie Purvi, purvi Va bene? Grazie a te di tutto Ti contattiamo domani Un abbraccio Ciao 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 Tanti anni ha il mago Silvano? È Raul Cremona Bye